Buongiorno a tutti i giorni, per te e te e te e te e te, Signore, regraverso tutta la verità. E che ci ha sospettato i poveri, ammesso le nazioni sui dei nostri spieghi, la nostra solidarietà è sempre per noi, vanno di già poco al suo seguito. Ascende Dio, mi bravi a te e te e te e te, Signore, a te e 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 te. Cantate in i nostri spieghi, perché Dio è il preghi dalla terra, cantate in i nostri spieghi, Dio, regnazio, Dio, puri, mi riuscire a vedere sul suo soltanto. I cammini e i popoli si sono raccolti con il popolo del Dio di Abramo, perché di Dio sono contenti dalla terra e della terra unissima. Glorie al Padre e all'Italia di Dio, sia a tutti i primi amicolosi. Dio, regnazio, prezzi, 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 prezzi. Aclamandosi, non poti ieri, non fate a nessuno, non poti ieri, da ieri, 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 Grazie a tutti i nostri amici. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.